La Scala di Milano E tu ci credi, questo paese è così grande che io non mi raccapezzo Ma come si fa? Bisogna ritrovare qualcuno per sapere l'indirizzo di questa Marisa Floriana Dove andiamo a quel militare là? A quello? A che stai pazzo? Quello deve essere un generale austrico, non lo vedi? Eh va bene, siamo alleati Siamo alleati, già è bene, siamo alleati Siamo alleati Andiamo Vieni E scusimi E scansati Scusi, lei è di qua? Dica E di qua? Sì, sono di qua perché, ma c'ho qua per un tedesco Ah, il tedesco? Tra l'altro è il tigre tedesco Ah, e allora come si fa? E ci parlo io Perché tu parli? Eh, ho avuto un amico prigioniero in Germania Non mi interrompere, se no perdo il filo Dunque, escusimi Se che? Bitteschene Noio Se che? Ha capito? Ha detto Dopo ti spiego Noio Volevano Volevano Savoare Noio volevano Savoare l'Italian Io Eh, ma bisogna che parliate l'italiano perché io non vi capisco Parla l'italiano Parla l'italiano Complimenti Complimenti Parla l'italiano, bravo Ma scusate Dunque Ma dove credevate di essere? Siamo a Milano qua Punto, lo so Dunque, noi vogliamo sapere Per andare Per andare Dove dobbiamo andare Per dove dobbiamo andare Andare È una semplice informazione